tanti ritornelli. Salve a tutti e buon venerdì e benvenuti al ritornelli. Ormai è quasi una settimana siamo ripartiti e devo dire con grande successo. Grazie davvero di essere tutti i giorni con noi. Ci date così tanta soddisfazione dopo un'estate turbolenta, ma adesso in autunno riniziamo e abbiamo già riniziato veramente alla grande. Oggi partiamo con una mia canzone, forse una delle ultime che ho scritto, e si chiama Andiamo via. E quindi, ma non andiamo via noi. No, e tra l'altro, se non sbaglio, è una versione fatta proprio da Ballando le Cupole. Ballando le Cupole, sì. Revival VIP, abbiamo un grande, abbiamo giocato a tennis tante volte insieme. Beh, io di ognuno devo dire degli aneddoti particolari. Li hai vissuti, è giusto raccontarli. Fred Bongusto, Castellina Pasi, è una novità questa, l'orchestra Castellina Pasi, quella nuova. Nuova formazione. Prodotta dalle edizioni Galletti Boston. E poi conosciamoli meglio, Paolo Bertoli, Ballata del Fuego. Poi c'è Valentina, oggi è venerdì, Alex arriva Valentina, anche sì, questo sì, non abbiamo trascurato angolo. Niente, anche Valentina tutti i venerdì ci fa ascoltare la canzone, una delle canzoni che negli ultimi tempi sono quelle che hanno, tendenza. Sì. Che hanno dato più dentro. E poi Alida Ferrarese, siamo felicissimi anche oggi di presentarvi questo bel menù e partiamo con Luciano Nelli, andiamo via. Ma no, tanto, ma rimaniamo qua. Ecco, appunto, restiamo qua. Amore mio, l'immensità sarà la forza che per noi sempre vivrà. Esploderebbero i fiori, spinti dal vento, con te accanto, gocce di fiato e di amori. Ridere se si può fare con te, anche se il cielo è coperto. Credere che arriverà il sole, anche se adesso non c'è. Andiamo via dalla realtà, perché domani noi saremo libertà. Revival VIP, questa nostra rubrica di grande successo perché fa intervenire dei grandi della musica leggera. In questo caso video originale del 1973, tre settimane da raccontare. Lui è il grande Fred Bongusto. Hai detto niente.
Tre settimane da raccontare, una canzone di Alberto Testa e Walter Malgoni, interpretata dal grande Fred Bongusto nel 73. Tre settimane da raccontare è un po' l'emblema delle numerose canzoni mare-estate che Fred Bongusto ha cantato. Erano i tempi in cui le vacanze erano lunghe e al ritorno in città si poteva raccontare agli amici quell'avventura durata appunto tre settimane. Un'avventura destinata a finire o ad andare avanti, solo il tempo avrebbe potuto poi dirlo. In effetti, Tre settimane da raccontare racconta l'inizio di un amore nato durante l'estate, ma non è l'ennesima canzonetta sull'agosto che tutto si porta via precipitando dentro settembre, perché alla sua bella, che non lo vuole perdere e piange in cabina, offre il lusso inatteso di una certezza, di un tentativo, tranquillizzandola, ma non aver paura non è soltanto un'avventura. Chissà poi, Luciano, se non era soltanto un'avventura o beh, no. Beh, sai, le canzoni di Fred erano un po' tutte così e devo dire che, considerati i tempi, erano anche pieni di doppi sensi. Sì. Non negato, con Fred abbiamo fatto tante cose, abbiamo giocato a tennis, abbiamo fatto la Sicilia insieme, abbiamo fatto e ovviamente tante volte alla Bussola e anche a quel tempo anche Bussola Domani, che era un teatrone dentro un tendone che teneva 5.000 persone. Vabbè, sì. E allora andiamo con Revival VIP. Brillanti sparsi sulla terra bionda, tu esci come Venere da un'onda, ti butti sulla sabbia, sei bella che fai quasi rabbia. In radio la classifica dei dischi, ascolti e ridi coi tuoi occhi freschi. La nostra canzone è prima da tre settimane. Tre settimane da raccontare agli amici tornando dal mare. Ma cosa ho detto di male? Non fare l'offesa, ti prego. Tanto poco che ci conosciamo, ancora non ti ho detto che ti amo, ma ogni giorno che passa mi sto innamorando di più. Tu sei andata a piangere in cabina, no, non aver paura, non è soltanto un'avventura. Ti prego adesso apri per favore e asciugati che prendi raffreddore. Ma sì, ti voglio bene almeno da tre settimane. Tre settimane. E adesso andiamo con Castellina Pasi, questa nuova orchestra, diciamo, nuova formazione di Castellina Pasi. Siamo felicissimi perché la Galletti Bosso, che è un'edizione molto seria e molto importante, si impegna anche molto per rinverdire, oltre che rilanciare le canzoni, sì, oltre che le canzoni, sì, storiche di Castellina Pasi, anche queste novità. In questo caso si un inedito di Acqua e Fuoco. Acqua e Fuoco. Lo ascoltiamo? E dai. La nuova Castellina Pasi. Alla grande. Tequila e Margarita, questo amore non è un gioco. Ricordo quella sera, ballavamo intorno al fuoco. Sento un desiderio che cresce dentro me, ora sei l'universo tu per me. Boom boom, l'amore farà boom boom insieme a te. Boom boom, il cuore batte forte qui dentro me. Festa, la vita è una gran festa se ci sei tu. Resta qui dentro la mia testa e fai boom boom. Sento che il desiderio sta crescendo dentro me, ora sei l'universo tu per me.
sulla spiaggia insieme a te. C'era la luna piena e tu ballavi insieme a me. Tequila e margarita, questo amore non è un gioco. Si accende il desiderio, ora tu sei acqua e fuoco. Sento un desiderio che cresce dentro me. Ora sei l'universo tu per me. Boom boom, l'amore farà boom boom insieme a te. Boom boom, il cuore batte forte qui dentro me. Festa, la vita è una gran festa se ci sei tu. Resta qui dentro la mia testa e fai boom boom. Sento che il desiderio sta crescendo dentro me. Ora sei l'universo tu per me. Boom boom, l'amore farà boom boom insieme a te. Batte forte qui dentro me. Festa, la vita è una gran festa se ci sei tu. Resta qui dentro la mia testa e fai boom boom. Sento un desiderio che cresce dentro me. Ora sei l'universo tu per me. Parte la rubrica, anzi parte la sigla per andare a conoscere meglio l'artista di oggi. Canto così, dall'emozione il mio mestiere. Conosciamoli meglio, nel salotto di Ritornelli è ritornato il mitico. Che meraviglia. Gianni qua. Drudi. Allora, qui su questo divano io porterei la mia cicca. Ecco. Che cica porti? La mia cica è una ragazza. L'ultima cica, l'ultima. È una ragazza che passeggia sul lungomare di Rimini, poi c'è questa ruota, questo, capito, questo, come si, questa location bellissima alla Darsena di Rimini Beach. Andate a vederla, andate a trovare Rimini, che è bellissima. Meravigliosa città. Poi quest'estate è piena di gente, sì, di artisti. Che la vostra ospitalità, devo dire, che ha una marcia in più. E in questo videoclip, in questa canzone nuova, c'è appunto la mia cica, che dà il titolo anche a questa canzone nuova, scritta insieme a Roberto Musolino e a Benji dei Ridillo. Quindi c'è questa Valentina Brolli, la Miss, per l'occasione, ed è appunto la mia cica. La tua cica, però, contenuta in questa compilation. In questa compilation che è uscita in quest'estate, prodotta da me e da Giorgio Bersani della Pianoforte Edizioni Musicali. Secondo te, Gianni, la canzone che ha fatto più saltare il pubblico in questi tuoi anni di... Quanti sono i tuoi anni di carriera? Sono tante. Anta. Eravamo ancora tanta voglia, eravamo piccolissimi. Fichi pensi che forse sia Fichi Fichi quella sia più eclatante, perché ancora oggi, dopo 30 anni e più, quando parte Fichi Fichi, chissà perché ha questa magia, c'è un qualcosa di magico. Ma comunque la mia cica la seguirà a ruota. Ma vedrete che vi piacerà anche la mia cica. Ce la introduci tu? Quando passa la mia cica, si sa, tutti girano la festa a guardar. Hai capito. Guardate il video. Che cica, la mia cica Gianni Drudi. Ma piano piano ho scoperto che sempre meno baci e carezze, se non c'era un anello al giorno o una borsa di Chanel. Quando passa la mia cica, si sa, tutti girano la testa a guardar e si ferma il mondo intero perché è bella come il sole. Dondolando le cammina così, poi sorride per l'effetto che fa. Di più belle in giro no, non ce n'è, profuma come un fiore. Ma invece della gioielleria, un giorno andiamo in bigiotteria. Mi ha detto tu c'hai il braccino corto, eppure io non me ne ero accorto. Questa mattina le ho detto che di soldi amore qui non ce n'è. Mi sa che già da oggi pomeriggio lei ci proverà con te. Pensavo a un grande amore, ci ho messo il cuore, ho scoperto che
ha svuotato il conto che avevo in banca, ora il rosso è. Quando passa la mia cicca si sa, tutti girano la testa a guardar e si ferma il mondo intero perché è bella come il sole. Dondolando le cammina così, poi sorride per l'effetto che fa, di più belle in giro no, non ce n'è, profuma come un fiore. È finito soldi, è finito amore, è finito soldi, è finito amore. È finito soldi, è finito amore, è finito soldi, è finito amore. E arriva l'amico Paolo Bertoli da Bedonia che ci fa ascoltare Bailada del Fuego. Vai Paolino. E come tutti i venerdì, Valentina Carati, questa giovane cantante bolognese, ci fa ascoltare la canzone, diciamo, di tendenza del momento. Di tendenza del momento. Può essere un mese fa, pochi giorni fa. Sempre attuale, Italo Disco di The Colors, bellissima questa. Il brano viene scritto dal frontman Stash e dall'autore Tropico, ispirandosi in pieno al genere Italo Disco e Italo Dance di fine anni 90 e degli anni 2000 all'inizio, ma trasportandolo però a livello di sonorità e intenzione nel 2023, con un testo brillante e una musica trascinante, Italo Disco è il vero tormentone dell'estate 2023. Ne è la prova anche la vittoria nel Power Hits Estate 2023 e la prima posizione in Italia, la top 10 in quasi tutta l'Europa per tutta la durata della scorsa estate. Sono fiera di presentare questo brano perché Stash se lo merita e The Colors anche, e la Valentina l'avrà sicuramente alla resa sua. Valentina Carati, per voi. Almeno tu hai sempre ragione. Quante domande ti farai?
una nostra carissima amica, una brava interprete, una brava cantante, leader della sua orchestra ed è Alida Ferrarese. Per voi, Alida Ferrarese con... Canzone al silicone, dedicata a chi ama i ritocchini, cioè non a noi praticamente. No. No, direi di no. Andiamo a vedere di che si tratta. E a queste labbra me la di una pompatina, per cortesia. E qui davanti dove sconto la condanna, di rabberciare a malapena una seconda. Se col suo bisturi raggiungere una quarta, sarò una sexy bomba. Se dalle gambe poi me la farà sparire, questa bastarda maledetta cellulite, io finalmente capirò cosa vuol dire la felicità. E come finirà questa canzone? Al silicone, che l'intervento è stato in conclusione, un bel bidone, e dopo aver speso un patrimonio dal chirurgo plastico, mi vedo trasformata in un obbrobrio, sembra un vecchio manico. Questa mia carrozzeria, caro dottore, mi faccia ritornare quella che ero prima del silicone. Intorno agli occhi le mie zampe di gallina me le ridia, e a queste labbra me la di una sgonfiatina, per cortesia. Perché una donna che si vuol sentire bella non ha bisogno di sembrare una modella. Mi lasci pure tutte quante le mie rughe, che basta la salute. Ci ho messo tanto tempo a farmele venire, che non saprei davvero come farne a meno. Io le mie rughe me le tengo e non mi piego al tempo che passa e va. Vi salutiamo, ciao, mi amici. Raccomando, andate a ballare, ciao. Ormai il weekend è iniziato, perché ballando si vive meglio. Da Luciano Nelli e Paola Belloni, ciao, a domani. Ciao. Buona musica. Quanti ritornelli